consiglieri per gli interventi. Diamoci finalmente atto che la campagna elettorale è finita, però diamocelo realmente, quindi io inizio per primo a prendere questo invito e quindi non mi soffermo su cose che cui vorrei rispondere, che ne avrei parecchie, ma evito di farlo perché non lo ritengo assolutamente utile a contributo sull'oggetto che stiamo trattando. Mi sembra che sia stato ormai chiarito abbondantemente, ringrazio i consiglieri di maggioranza, la situazione in cui ci troviamo. Il consigliere Scardecchia lo ha detto lui stesso, dobbiamo votare per sopravvivere, altrimenti non votando questo bilancio ci tornerebbe un commissario e andremo tutti di nuovo al voto. Questi sono i paradossi purtroppo della normativa. Senza voler difendere l'assessore Consoli, che non ne ha assolutamente bisogno e che ringrazio per l'esposizione fatta, e colgo anche l'occasione per ringraziare tutti gli assessori per il lavoro svolto in questi 40 giorni, vi posso garantire è stato assiduo, costante, senza praticamente soluzione di continuità, senza che ci vogliamo ammantare chissà quali capacità, ma vi garantisco che spero che poi se ne abbia contezza all'esterno in qualche modo, ma è così, non abbiamo veramente un secondo per respirare, non avremo sicuramente per chissà quanto tempo ancora, ma non è un problema perché abbiamo scelto questo, la gente ci ha premiato e vogliamo andare avanti in tal senso, però su alcuni punti ritengo opportuno fare qualche piccolo inciso. Intanto voglio richiamare con forza l'esigenza di una programmazione organica, come ha detto giustamente l'assessore, delle iniziative, a partire da quelle più semplici, ad esempio iniziative culturali, spettacoli, che sono apparentemente cose banali, ma che tanto quasi sempre vengono individuate o presentate con richieste di contributi. È anche giusto perché come si dice, ci si prova, o meglio, si deve realizzare qualcosa, le cose hanno un costo, non è che si possono fare sempre gratis a monete. E proprio partendo da questo, ma poi allargando a tutto tondo lo spettro all'urbanistica, ai lavori pubblici, ai servizi sociali e a quant'altro, improntare a questo orizzonte, a questo obiettivo, tutta l'azione di questa amministrazione. È anche vero, e l'ha detto l'assessore Consoli, non poteva non dirlo, anche perché sia stato, secondo me, anche in modo forse un po' fuori luogo, evidenziato che avendo lui richiamato la previsione, doveva poi parlare di aspetti previsionali. È ovvio che oggi, avendo noi l'obbligo di approvare questo rendiconto e comunque un minimo di, come dire, congiunzione, di relazione con la previsionale che comunque non abbiamo fatto, è normale che lo dicessimo. Ovviamente ora spiegare ciò che ha ispirato la revisione fatta dal commissario straordinario ovviamente non è certamente compito nostro, perché poi ci stiamo attrezzando anche per capire in che direzione va quella previsione, perché dicevo, volendo noi lavorare sulla programmazione organica delle iniziative, adesso ovviamente dovremo far sì che questa nostra volontà in qualche modo si sposi con quello che è stato sostanzialmente deciso, e non per mettere le mani avanti e dire non possiamo fare nulla, ma per dire semplicemente adesso andremo a capire come le previsioni fatte, senza ovviamente tenere conto di chi avrebbe vinto, perché poteva aver vinto il consiglio Procatelli, il candidato Procatelli, la candidata Consoli, il candidato Scardecchia, e che avrebbero avuto lo stesso problema, perché le previsioni non è che si attagliavano su quei programmi o sul nostro programma, sono state fatte previsioni in fretta e furia, e voglio sottolineare in fretta e furia, con delibere fino al giorno 9 di giugno. Noi abbiamo dato delibere a trovare il giorno 9 giugno, legittimamente, ma forse su qualcosa si poteva anche aspettare un momento. Abbiamo trovato
è ridurre la spesa, fino, ripeto, alla noia. Ci sono tante voci che abbiamo già individuato e che ci sembrano francamente, oltre che eccessive, anche probabilmente fuori luogo, ottimizzando chiaramente tutta la macchina amministrativa. Non è che possiamo dire da domani tagliamo le spese del porto, o tagliamo i patrocini legali, o tagliamo le consulenze, o tagliamo questo e quant'altro. Chiaro, però dobbiamo capire bene dove poter andare ad intervenire. Dobbiamo capire perché la giunta precedente, non solo quella la gestione precedente commissariale, ma anche la giunta precedente ha scelto di andare, e ancora prima probabilmente è stato scelto di andare a investire su Palazzo Cutter e poi portarci dentro soltanto Vigili Urbani e sede istituzionale per assessori e sindaci, cosa che noi non abbiamo ancora occupato, stiamo aspettando per esigenze di arredamento e di completamento, ma francamente l'idea nostra non è così entusiasta, la nostra prospettiva non è così entusiasta di portare lì la politica e lasciare il Palazzo Consoli senza, diciamo, una presenza anche fisica della componente che dovrebbe dare gli indirizzi. Tant'è vero che io sono ancora lì e gli assessori si dividono quasi sempre insomma, sul Palazzo Consoli, perché Palazzo Cutter è in fase di allestimento. Valuteremo anche come meglio sfruttare Palazzo Cutter. Probabilmente nel lungo periodo si potrà pensare a trasferire qualche settore amministrativo che piuttosto che semplicemente la Giunta, il Consiglio Comunale e il Presidente del Consiglio. Senza una toglia ovviamente agli spazi necessari per queste cose. Ad esempio una parentesi positiva è che il Consiglio Comunale e il Presidente del Consiglio dopo praticamente da sempre hanno una loro stanza dove potersi riunire, dove poter discutere, il Presidente del Consiglio stesso avrà una sua stanza, cose che per anni sono state quasi un miraggio, no? Però questo ovviamente deve essere sempre legato alle esigenze del momento e quindi alle possibilità del momento. Volevo anche dire che, adesso senza farci una pubblicità eccessiva, un'altra cosa che ci preme fare e stiamo facendo è quella di far attuare ciò che già esiste, che si doveva attuare e che invece in alcuni casi stiamo vedendo, per motivi che ancora non abbiamo ben compreso, non essere attuato. Mi riferisco ad esempio al contratto della raccolta dei rifiuti, poi più dopo vedremo perché di questi 8 e rotti milioni di euro sull'esercizio. Io provo a fare due conti, 1,8 milioni nel 2011, 1,7 nel 2013, 3,5 annui, ci siamo quasi arrivati a 60. Ma quello è solo però... È una somma, vabbè poi vediamo, adesso era solo una considerazione così a voce alta.